Sono quattro, voi andate a pressare, non devono prendere la palla, non ci sono tocchi C'è, c'è, c'è Così, con calma, facciamoli girare Vai, vai, vai Appena arrivano sotto, liberiamoci dalla palla, così Vai, pressi, pressi Tu, buona, vai Mi tagli la palla, Guido Oh Buono Oggi è giovedì, allenamento dei nostri allievi Due cotto Ma l'onna, che cotto Tu guardi la palla a balla Andiamoci a liberare, la palla, appena ci arriva sotto, ci liberiamo Dai